Non sai che farai in cana? Devo sprendere la testa sulle gambe, sul culo, sulle cosce Ti farei premuole a piangere e poi volerci tutta, tremata, piangente Devo sbattere nel culo per un gesto di amor sublime non mi piace quando mi parli così ti sei sempre comportata bene con me non mi piace quando mi parli così hai capito? io ho nessuna soltanto perché? io ho nessunità mi piacciono le mie gambe oh Cristo santo mi addoslo cazzo che cazzo fai? si l'ho scavato con te si l'ho scavato con te direi che sono l'estito no direi che sono l'estito direi che sono l'estito ma come ti dico io lasco no io lasco che cazzo che sta succedendo? mi ha scopato con te io lasco mi ha scopato con te veramente incoglionito io me ne vado niente io me ne vado io me ne vado io ti ammazzo ti ammazzo capisci? io ti ammazzo ti ammazzo mi ha scopato con te mi ha scopato con te mi ha scopato con te te non non guardo non guardo non guardo non guardo non guardo non guardo non sarà più una pappa ora che lasciarlo lo so Erdo lo so Erdo Erdo mi dispiace mi dispiace mi dispiace mi sono mancato di bule bianze bah Dino Mi dispiace mi dispiace B한다 mi dispiace B No No Mi dispiace No Ne No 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 No, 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 no. Tchau, Zinarzki. Non finirà mai! Non ci saranno aiuti e pietà, le cose vive, andrà tutto avanti inutilmente, tra menzogne e vecchie abitudini. Continuerà così, vita ad una mossa senza testa, seguendo vecchi strade, facendo vecchi trucchi, sognando vecchi sogni. Farà sola, farà sola come una montagna. E nonostante miliardi, miliardi e miliardi di esseri umani, non ci sarà un solo vero uomo. Soltanto eterni rifiuti! E saranno veri soltanto gli animali. Essi avranno la purezza dell'oggio e la grazia. Saranno loro gli ultimi, i puri, i semplici. Prace e significato profondo. E il lupo del cuore, e la bandera polmoni, e l'aquina occhi. E l'ultima guerra, sarà un uomo, seduto sulla sedia, che se la ride di tutto quanto. E il lupo del cuore, e la bandera polmoni, e la bandera polmoni, e la bandera polmoni, e la bandera polmoni. E la bandera polmoni, e la bandera polmoni. Applausi! Grazie.